Il mandato ricevuto dagli elettori è sempre stato chiaro per il presidente del Veneto Luca Zaia, che su opere come TAV e Pedemontana non è mai arretrato di un passo. La regione che amministra con il governo in questo momento ha sul tappeto due questioni fondamentali. La prima è l'autonomia, l'altra il proseguimento della TAV con province come quella di Vicenza pronte a chiamare a raccolta politici e imprenditori per portare il sì TAV a Roma. Nel nostro vocabolario non esiste disfare, ma esiste fare. Noi siamo per fare. C'è scritto nell'oggetto sociale, io non mi sono candidato per non fare le infrastrutture, non sono fissato con le infrastrutture, ma mi sono preso un impegno con i Veneti, la TAV, la Pedemontana Veneta, insomma tutte le storie e le infrastrutture che si conoscono. Per cui noi andiamo avanti e mi batterò fino all'ultimo perché queste strutture e infrastrutture vengano realizzate, perché noi non possiamo restare isolati dal mondo e fuori da tutti i sistemi, i network di competitività, perché il Veneto ha bisogno di una centralità anche a livello europeo.